Siamo qui, come sapete, per presentare la nuova campagna di comunicazione di Alfa Romeo Mito. L'idea di base è quella di creare delle icone, quasi un ritorno ai geroglifici, che poi avevano un potere di sintesi, no? Molto, molto forte, e di mettere a disposizione della gente un nuovo alfabeto fatto di icone, che sono circa 1500. Quello che ci interessa è riuscire a entrare credibilmente in un certo tipo di mondo, in un certo tipo di linguaggio. Questa è una cosa totalmente nostra, che viene fatta per la prima volta in Italia. Sarà una campagna che crea un po' un format che dovrebbe durare nel tempo, cioè diventa l'estetica, diventa il linguaggio dell'Alfa Romeo Mito per tanto tempo. Il format sarà esteticamente sempre lo stesso, quindi utilizzando i colori che vedete in questa sala. La musica sarà sempre la stessa, il jingle iniziale cambierà a seconda di quella che è la situazione e vedrete che la Mito è solamente una parte della storia, è sempre presente, ma le icone cambieranno. Quello che noi raccontiamo di fatto sono delle storie, delle idee, dei pensieri che sono molto, se volete, semplici e diffusi. Vi faccio vedere un po' come funziona il sito, che mantiene un certo tipo, lo stesso tipo di estetica e darà delle possibilità. Poi parleremo anche, no, di un'altra novità legato al mobile. Mi piace tanto l'idea e voglio creare un mio video. E quindi c'è se volete, un sistema di trascinamento delle varie icone per cui uno si può comporre il film. Lo posso mandare per SMS, giusto? Qua lavoriamo sulle potenzialità del web e del mobile, per cui la campagna cerca la convergenza tra il computer, il telefonino e, voglio dire, il mondo dei media tradizionali, e con un'idea che, voglio dire, che in realtà è funzionale alla ricerca di questa convergenza. A questo punto mi lascio la parola al dottor Luciani, Telecom Italia. La gran parte degli sforzi che stiamo mettendo è quello di muovere dalla telecomunicazione un po' più tradizionale, da quella mobile, verso la personal communication nell'ambito della convergenza, quindi nel mondo del self-generated content, nel mondo del web 2.0. Allora, quando noi mettiamo assieme tre prodotti, un PC, un telefonino, un'automobile, abbiamo le tre componenti fisiche che però si portano appresso tre componenti non fisiche, emozionali, che sono alla base della community, del net. Il net può essere virtuale o può essere fisico. Quindi questo è un aspetto estremamente importante che riteniamo essenziale e originale in questo progetto.